Ciao ragazzi e ben trovati nel mio canale. La domanda a cui rispondiamo oggi è: chi sono io? Cosa sono destinato a essere? Qual è lo scopo della mia vita? Cosa vuole per me la mia anima? Qual è il mio massimo bene? Per rispondere a questa domanda utilizzeremo l'oracolo dello sciamano e i tarocchi delle fate. Scegliete una delle tre varianti. La prima variante, corona celestina. Seconda variante, anello dorato intrecciato. Terza variante, le chiavi. Partiamo subito dalla prima variante. Allora, procederemo con la lettura facendo lo schema della croce della medicina, dove verranno posti dall'oracolo dello sciamano diversi inviti da fare rispetto a ciò che dovete evolvere, ok? Metterò a sud ciò che nel vostro passato fa parte del vostro passato e dovete assolutamente abbandonare. A ovest metterò il passato più recente che dovete abbandonare affinché potete scrivere una nuova storia della vostra vita. A nord metterò i doni che grazie al fatto che avete abbandonato questi schemi del passato potete prendere dopo aver fatto questo lavoro, e a est metterò ciò che siete destinati a essere. Per chi ha scelto la variante della corona, cosa è destinato a essere colui che ha scelto la variante della corona? Cosa è destinato a essere colui che ha scelto la variante della corona? Qual è lo scopo della sua vita? Variante della corona. Allora, sud, ovest, nord, est. Tarocchi delle fate. Cosa è destinato a essere la persona che ha scelto la variante della corona? Qual è lo scopo della sua anima? Quali sono i doni nascosti che deve manifestare? Qui, qui, qui e qui. I tarocchi delle fate ci danno un'ulteriore indicazione per come adempiere allo scopo prefisso. Allora, bene, vediamo un po'. Per fare la lettura io utilizzerò il libretto dell'oracolo dello sciamano, perché ci sono veramente delle informazioni straordinarie che vanno lette tutte, ok? Allora, a sud, cos'è che dovete abbandonare affinché la vostra anima si liberi? Cosa è celato nel vostro subconscio che non sapete di avere? Lo scopriamo subito. Lo stregone, ok? Adesso leggiamo subito cosa vuol dire la carta numero 48 dello stregone. Vediamo un po'. Carta numero 48. Questa è la fonte del potere oscuro. Lo stregone rappresenta l'aspetto distruttivo della psiche umana e il comportamento egocentrico che ferisce gli altri. Simboleggia idee e convinzioni che favoriscono separazione, conflitto e penuria. L'invito che lo stregone vi pone è questo: quando lo stregone entra nel vostro cerchio, siete chiamati a osservare come le vostre convinzioni relative alla penuria e ai timori egoistici si manifestano nel vostro mondo. Esaminate la parte distruttiva della vostra psiche, che fa cattivo uso del potere o alberga sentimenti di risentimento, vendetta, concupiscenza, avidità,
bigottismo o odio. Forse avete fatto soffrire qualcuno a causa di queste tendenze oscure. In tal caso non è tutto perduto. Avete solo dimenticato che tutte le cose sono interconnesse e che l'universo è ricco. Lo stregone viene a sfidarvi di cambiare il modo di pensare. Vi viene data una seconda possibilità. Correggete la vostra rotta ed esercitatevi a non incolpare gli altri per l'oscurità che vive in voi. Fate pace con essa e scegliete un'altra strada. Beh, la carta è molto cara, è chiara, è cara anche. E nel vostro subconscio più profondo, sia che voi ne siate coscienti oppure no, c'è la tendenza a un forte ego, a un forte egoismo, a una forte rabbia che avete rivendicato sugli altri e quindi questo dovete completamente abbandonarlo affinché possiate guarire e manifestare il pieno potenziale che è in voi, che è appunto una qualità dello stregone, no? D'altronde lo stregone chi è? Quando lavora per la luce, lo stregone è proprio colui che opera affinché la magia bianca venga messa in essere. Quindi affinché voi possiate guarire, nel vostro subconscio c'è un aspetto recondito che riguarda l'egoismo e quindi l'oracolo dello sciamano vi invita proprio ad abbandonare quest'ego, quest'egoismo, a condividere amore, quindi a chiedere perdono, perché niente è mai perduto, ragazzi. Cioè il karma si bilancia a seconda delle opere che facciamo. Come seminiamo, così raccogliamo. Quindi se abbiamo seminato, tra virgolette, il male, possiamo iniziare a seminare bene, così che si equilibri il karma. Quindi questo è un aspetto che dovete assolutamente abbandonare in questa incarnazione per guarire. E questo è l'aspetto che di voi è più oscuro, che voi magari non ne siete a conoscenza. Ora vediamo cosa ci dice i tarocchi delle fate. 7 d'inverno, che corrisponde al 7 di spade dei tarocchi tradizionali. Cerca una scelta migliore, non vedi la situazione con chiarezza, stai scappando dalla verità. Infatti il 7 di spade va a indicare proprio che voi state sfuggendo da questo vostro aspetto che è praticamente alla base di tutto ciò che vi accade. Quindi se non siete coscienti del fatto che avete questo aspetto, ora potete prenderne atto. E come dicono tanti autori, nel momento in cui noi mettiamo in luce un aspetto che sta in ombra, un aspetto negativo, noi non siamo più quella cosa, l'abbiamo messa in luce. Quindi i tarocchi delle fate vi dicono: non scappate da questo vostro aspetto, mettetelo in luce, lavorateci su. Come fate a lavorarci? Praticamente essendo consapevoli del fatto che effettivamente potete aver fatto del male, anche inconsciamente, perché questo è un elemento che sta nel vostro subconscio, quello più profondo. Chiedendo scusa, chiedendo perdono e iniziando a seminare karma positivo, iniziando dalle piccole azioni più, anche banali e buone, ok? Bene, vediamo il passato più recente che, abbandonando questo aspetto, vi permetterà di scrivere una nuova storia, la nuova storia della vostra vita. La donna selvaggia. Allora, vi leggo subito il numero 62, ve lo faccio vedere perché sono carte bellissime, quelle dello sciamano. Ok, 62. Quando la donna selvaggia danza nella vostra lettura, vi rammenta l'essenza di autenticità e libertà. Svestita di tutti i vincoli sociali e del conformismo culturale, la donna selvaggia regge lo specchio del vostro sé essenziale. La vera essenza di chi siete o di chi siete destinati a diventare. Ci ricorda la luce scintillante dentro ciascuno di noi, che viene attenuata dalle restrizioni imposte dalle aspettative della società. Ci ricorda che per vivere pienamente dobbiamo esporre quella luce e lasciarla splendere, senza badare alle conseguenze intuite.
L'invito della donna selvaggia che vi fa è questo. Quando la donna selvaggia giunge a danzare nella vostra lettura, siete invitati a splendere e a capire che la vostra vera essenza è chiamata a sfidare il mondo. Significa che il vostro sogno, a lungo accantonato, sta cominciando a mettere radici e vuole manifestarsi. La vostra vera natura non può essere rinchiusa in una scatola, deve essere libera di splendere. È tempo di avere coraggio ed entrare nella luce. La donna selvaggia dice: splendi al tuo massimo, danza con abbandono, sii te stessa e lascia che il grande spirito, che sia lui il grande spirito a decidere ciò che accadrà. Così facendo sarete felici. Questa è una carta bellissima, ragazzi. Vi dice: nel vostro passato più recente voi sapete di non essere stati voi stessi, voi sapete che avete sicuramente cambiato rotta rispetto a quello che era la vostra vera natura. Bene, siccome voi non siete fatti per essere chiusi in una scatola, perché questa carta esce quando avete proprio uno spirito combattivo, uno spirito ehm, molto acceso e quindi avete da dare tanto al mondo, ecco, non fate che questo spirito venga chiuso, venga bandito, perché è la vostra carta vincente. Probabilmente nel vostro passato più recente avete chiuso quello spirito in una scatola. Scusate. Allora qui vi dice: bene, per scrivere la vostra vera storia di vita, per scrivere una nuova pagina, un nuovo capitolo della vostra vita, dovete assolutamente seguire il vostro intuito, il vostro istinto più feroce. Quello che danza, danza con la natura, danza con il vento, danza con tutti gli elementi. Fatelo uscire fuori e solo in quel momento scriverete una nuova pagina del vostro destino. Quindi fate venire fuori quello che veramente siete, senza l'ego, ma tanto quando voi fate venire fuori quello che siete, non avete più rabbia dentro e quindi nemmeno l'ego in modo così smisurato si manifesta più. Quindi seguite la vostra donna selvaggia, la vostra essenza. Cosa ci dicono i tarocchi delle fate? Gli amanti. Bene. Allora, un vero amore che dura a lungo, scelte dettate dal cuore, guarigione. Allora, qui abbiamo l'arcano numero 6 dei tarocchi. I tarocchi delle fate sono questi, gli amanti, ed è una carta bellissima. Ragazzi, qua vi stanno dicendo una cosa importante. Sappiate che quando voi esprimerete voi stessi, senza condizionamento, senza fregarvene di ciò che il mondo fuori potrebbe pensare, voi troverete l'amore vero, quello che dura a lungo, perché sarete guariti e quindi anche il mondo fuori rispecchierà la vostra guarigione interna. È una carta potentissima e bellissima, cioè non solo avrete successo in tutto ciò che fate, nel vostro lavoro, nella vostra famiglia, ma qui c'è proprio una guarigione che porta alla realizzazione di un amore che durerà a lungo, va bene? Per tutta la vostra vita probabilmente. Ora, una volta che voi avete acquisito questi insegnamenti del sud e dell'ovest, quali sono i doni che manifesterete? Quali sono i vostri potenziali che manifesterete? La via della bellezza. Questa, ragazzi, anche questa è una carta stupenda, stupenda. Ora ve la leggo. Questi sono i doni che voi mostrerete al mondo una volta che avrete eliminato l'ego, avrete eliminato la rabbia, perché avrete manifestato voi stessi, la vostra essenza, quindi non vi importerà più di nulla del giudizio altrui, di cosa ne pensano gli altri, perché sarete voi stessi ed essendo voi stessi sarete pura bellezza e condividerete la bellezza ovunque, vedrete la bellezza ovunque, perché voi stessi siete diventati bellezza. Perché cos'è la bellezza? La bellezza è vedere un essere che si manifesta in tutto il suo potenziale. E questa è la bellezza. Ma vi leggo subito la carta numero 4.
La via della bellezza è sia una strada su cui camminate, sia una pratica quotidiana. La strada è quella in cui decidete di percepire soltanto la bellezza davanti a voi, dietro di voi e intorno a voi, mentre procedete nella vita. La pratica è quella in cui agite per portare bellezza in qualunque situazione vi troviate. Quando le cose si fanno brutte, voi agite per portare integrità e pace in quella difficile esperienza. Quando tutti gli altri percepiscono soltanto oscurità, voi indicate la luce e aiutate a scoprire i tesori nascosti. L'invito che questa carta vi fa è questo. La via della bellezza vi invita a creare bellezza nella vostra esistenza e a riconoscere la bellezza in voi e negli altri. Fermatevi a odorare le rose, inspirate a fondo, alzate lo sguardo verso le stelle e riconoscete lo splendore che vi circonda. Trovate il bello in qualunque situazione e riceverete l'insegnamento che la vita vi offre in modo dolce e gentile. Ragazzi, è stupendo perché una volta che voi manifestate voi stessi, seguite il vostro istinto, ritrovate l'amore per voi stessi, trovate anche l'amore ritrovando l'amore per voi. I vostri doni che condividerete col mondo sono quelli di portare bellezza ovunque, perché voi siete la bellezza. E non lo farete con sforzo, semplicemente essendo ciò che siete. Porterete pace e armonia laddove tutti gli altri vedono l'oscurità. Quindi darete armonia e bellezza a chiunque. Quindi questi sono i doni che acquisirete dopo aver appreso le lezioni del Sud e dell'Ovest. Vediamo cosa ci suggerisce il tarocco delle fate o il rinnovamento, ragazzi. Questa è la carta del giudizio dei tarocchi. Quindi fai un bilancio del passato e del presente e progetta un nuovo futuro luminoso. Comprendi lo scopo della tua vita. Puoi finalmente smettere di giudicare te stesso e gli altri. Guarda, le carte parlano tutte insieme, qui c'è scritta proprio una storia straordinaria. Quando voi acquisirete voi stessi, la vostra essenza, voi condividerete pura bellezza e nascerà, poi guardate come si somigliano le carte. Qui abbiamo una libellula fata e qui ne abbiamo un'altra. Il giudizio vi dice: seguite la via della bellezza perché farà sbocciare la vostra pura essenza. Ed è questo che vi viene chiesto di fare. Il giudizio, il rinnovamento parla di questo, è la vostra chiamata divina. Il giudizio dei tarocchi è la chiamata divina, la nascita di qualcosa di nuovo rispetto a ciò che eravate prima. Quindi è bellissimo. Quindi voi dovete condividere bellezza. Questo potete farlo soltanto quando scoprite la vostra essenza e non avrete più la rabbia. Perché la rabbia probabilmente, questo è il passato più recondito, abbiamo detto, no? Proviene da vite precedenti, in cui non siete riusciti a manifestarvi così come volevate e avete covato rabbia, ego e l'avete proiettato sugli altri, facendo probabilmente del male, ma sapete che il vostro obiettivo per risanare tutto il karma del vostro passato è manifestare la vostra essenza, ciò che vi piace, ciò che vi piace essere, tutto questo per portare bellezza al mondo. Bellissimo. Ora, una volta completato questo ciclo, qual è il vostro ruolo nel mondo? Quali sono gli obiettivi che la vostra anima vuole comunicarvi ora? Lo specchio velato. Questo è ciò che la vostra anima vuole che voi facciate. Indicazione molto potente, ve la vado subito a leggere. Lo specchio velato rappresenta ciò che è implicito e tuttavia non può essere subito reso noto al mondo. Il mistero di come le cose si chiariscono e di come vanno in pezzi
senza un evidente rapporto di causa ed effetto. Questo simbolo rappresenta anche l'ombra della psiche umana, le parti del sé che si rinnegano. Lo specchio velato può rappresentare anche uno stato di negazione, l'incapacità o il rifiuto di vedere la verità. Quando compare questa carta, l'invito che lo sciamano vi pone è questo. Quando appare il simbolo dello specchio velato, siete invitati a guardare oltre voi stessi. Riconoscete che, oltre i limiti della vostra attuale capacità percettiva, esiste un vasto mondo interconnesso in cui gli eventi sono orchestrati in ordine divino, ma difficili da comprendere appieno. Ora è tempo di convincersi che qualunque cosa riflettano le attuali condizioni del vostro mondo, nei regni nascosti sono onorati tutti gli aspetti del cammino umano, la bellezza e l'oscurità, l'afflizione e il coraggio. Ovunque vi troviate sul vostro cammino, sappiate che è previsto che alcuni aspetti siano e mantengano il mistero, che potrete svelare soltanto con l'esperienza. Rincuoratevi, perché quando la nebbia si diraderà, cancellando la distorsione che vedete ora, lo specchio velato vi mostrerà bellezza e meraviglia. Allora questa carta vi sta proprio dicendo: ciò che dovete condividere con il mondo è la vostra certezza che oltre a quello che vedete, i regni nascosti contemplano tutto. Ossia, per essere più chiara, quello che condividerete con il mondo grazie a questo viaggio che avete fatto è dire al mondo di guardare oltre il velo dell'illusione della materia. Voi dovete dare al mondo l'esempio che voi andate oltre le cose, oltre a quello che si vede, che voi siete in contatto con la vostra vera essenza e sentite esattamente che c'è un piano divino per tutto e tutti. Voi dovete portare l'esempio che siete in contatto col vostro sé più profondo, col vostro sé divino, e portare questo insegnamento al mondo, per aiutare gli altri a comprendere che la realtà non è quello che vedono, o meglio, che quello che vedono è soltanto un pezzettino di un grande, magnifico disegno. Quindi dovete aiutare le persone ad andare oltre le cose. E lo fate attraverso la vostra essenza, manifestando pura armonia laddove gli altri vedono oscurità, e proprio per questo vi chiederanno: voi come fate? E voi direte: perché io sono in contatto con me stessa o con me stesso. E voi dovete portare questo agli altri, dovete aiutarli ad andare oltre il velo dell'illusione della materia. Ora vediamo i tarocchi delle fate cosa ci dicono. La forza. Beh, poi sono tutte in linea, ragazze, cioè sono veramente tutte in linea ed è straordinario. Beh, la delicatezza e la forza interiore ti permettono di superare le sfide. Cerca la forza della gentilezza e del perdono. È tempo di riconoscere quanto tu sia meraviglioso. Questa carta, unito a quello che vi ho appena detto, voi con forza e coraggio, per il fatto che voi siete in contatto con col vostro istinto più profondo. Voi con forza e coraggio dovete splendere nel mondo per aiutare gli altri ad andare oltre l'illusione, oltre il velo. È una stesa bellissima, complimenti veramente, e proprio per la ciliegina sulla torta, rimettetevi la corona. Quindi fate splendere la vostra maestria, ok? Fate splendere la vostra maestria. Sì, intona anche bene a questa carta. Fate splendere la vostra maestria. Rimettetevi la corona,
rimettetevi la corona in testa e date l'esempio della regalità dell'essere. Bellissimo. Bene, spero di esservi stata utile anche in questa lettura, bellissima. Se vi è piaciuto il video mettete il like e iscrivetevi al mio canale per rimanere sempre aggiornati su quello che faccio. Grazie ragazzi, adesso passiamo alla seconda variante. Per chi ha scelto la seconda variante dell'anello intrecciato, qual è il loro destino? Qual è lo scopo della loro anima? La carta a sud, l'inconscio più profondo, ovest, il passato più recente da eliminare, nord, i doni, est, obiettivo. Oracolo, tarocchi delle fate. Sud, ovest, nord, est. Allora, vediamo qual è il passato più profondo di cui voi non siete coscienti e che dovete lasciare andare, ciò che riguarda anche le vostre vite passate. L'aquila. Benissimo, vi leggo subito questa magnifica carta. L'aquila viene da est, da dove nasce il sole, e ci sono nuovi inizi. Si eleva alta nel cielo, osserva i più piccoli dettagli con chiarezza senza perdere di vista il quadro d'insieme e fa il nido sulle alte montagne. Per l'aquila non ci sono ostacoli, solo opportunità. Vi invita a salire, ad acquisire prospettiva, in modo che possiate volare a fianco del grande spirito. L'invito che questa carta vi offre è questo. Vi ritrovate intrappolati nella routine quotidiana e avete la sensazione di non sapere più dove andare e cosa fare? Avete perso determinazione? L'aquila vi invita a fare un respiro profondo e ad allargare le ali. Quando è stata l'ultima volta che le avete aperte? L'aquila vi ricorda che il vostro spirito è nato per elevarsi verso il cielo. Mentre riflettete sulle alternative, chiedetevi: voglio vivere in una gabbia per polli? A riparo dalla vita? In attesa dell'ora del pasto? O voglio librarmi come un'aquila? Se la vostra risposta è la seconda, dovete accogliere l'invito dell'aquila e fare il coraggio che vi aiuterà a scegliere la libertà. Allora, questa carta è molto chiara, ragazzi, ve la faccio vedere. Spero che si veda. E vi dice: nel vostro passato vi siete lasciati intrappolare da ciò che è piccolo, dai dettagli, e quindi questo non vi ha permesso di spiccare il volo. Bene, in questo caso vi dice: dovete guardare la situazione, qualsiasi cosa che vi è intorno, da un altro punto di vista, dovete guardarla dall'alto. Nel vostro passato non l'avete fatto, nel vostro passato vi siete limitati a stare in una condizione che vi
che non vi apparteneva, vi faceva sentire stretti e limitati rispetto a tutto il resto. Ma l'Aquila vi sta dicendo una cosa importante: voi avete uno spirito grande, uno spirito che si deve librare nell'aria, aprire le ali. Aprite le ali e guardate tutto da una prospettiva più ampia. Non vi limitate, come avete fatto nel vostro passato, a fossilizzarvi su ciò che avete intorno. Anche i problemi, no? Anche i problemi visti da una condizione più alta, da una visione d'insieme, si chiariscono, a volte si dissolvono proprio. E quindi libratevi nell'aria, date spazio al vostro spirito, non fate come avete fatto nel passato, perché tutto ciò che vi è intorno sono solo dettagli di un grande disegno. Vediamo cosa ci dicono i tarocchi delle fate. 3 d'inverno. Chiedi agli altri conforto e amore. Questa situazione ti renderà più forte. La tristezza guarirà col tempo, ve lo faccio vedere. Spero che si veda. Questo corrisponde al 3 di spade dei tarocchi tradizionali. Allora, vi dà un'indicazione chiarissima. Il fatto che voi non vi siete permessi e concessi di aprire le ali, di librarvi nell'aria come un'aquila, come effettivamente il vostro spirito, vi ha causato molto dolore. Quindi questa carta vi incita a lasciare andare questa morsa, questa stretta, di questa condizione che vi fa tenere in gabbia, perché questa vi ha causato molto dolore ed è ora di lasciarla andare. Chiarissimo. Ora, vediamo cosa c'è su questa carta. Qual è l'altra cosa di cui vi dovete liberare per accedere al vostro potere? La danza degli spiriti. Guardate com'è bella questa carta. Vi leggo subito. 22. La danza degli spiriti degli indiani delle pianure americane unisce gli spiriti dei vivi a quelli degli antenati per portare pace nel mondo. Quando vengono onorati, gli antenati portano tra noi l'armonia. Quando li riteniamo responsabili di tutto quello che non va nella nostra vita, gli avi ci perseguitano. Rendete onore agli spiriti degli antenati e riceverete insegnamenti e doni, il che include onorare le vostre vite passate. L'invito che questa carta vi fa è questo. Gli antenati hanno da offrirvi un messaggio di guarigione e una potente medicina. Create un momento sacro presso il vostro altare. Accendete una candela per loro e lasciate che la loro saggezza vi pervada. A questo punto della vostra vita avete finito di ripetere le loro tragiche storie. Accogliete dunque l'abbondanza che vi viene offerta e ricevete i doni di coloro che vi hanno preceduto e scrivete una nuova storia per la vostra vita. È bellissima questa carta, vi sta dicendo che non dovete recriminare il passato e non dovete accusare i vostri antenati o la vostra famiglia, i vostri parenti, per avervi fatto vedere quello che loro non sono riusciti a fare, perché fondamentalmente è questo. Gli sbagli non sono altro che quello che noi riteniamo sbagli e non sono altro che il modo di fare di coloro che non ci sono riusciti, no? E quindi bisogna perdonare i nostri antenati, perdonare coloro i quali ci hanno dato un esempio che noi abbiamo ritenuto sbagliato, perché sta proprio lì la nostra forza, sta proprio lì, grazie agli sbagli degli altri, noi possiamo comprendere e capire meglio noi stessi. Quindi questa carta vi sta dicendo palesemente che dovete lasciare andare la colpa che avete dato ai vostri antenati o alla vostra famiglia o a dei vostri parenti. Perdonate, perché ogni cosa che è stata fatta contiene un insegnamento e vi sta dicendo: guardate l'opportunità che sta dietro agli sbagli che hanno fatto le persone a voi vicine.
Quindi perdonate i vostri antenati, accendete una candela, pregate per loro e ringraziate tutto ciò che hanno fatto, perché o consciamente o inconsciamente hanno fatto del loro meglio, quello che era a disposizione delle loro capacità. Anche se noi crediamo che non sia così, sappiate che è così. E lo sciamano vi sta dicendo: perdonate i vostri antenati, mandateli luce, perché solo in questo modo voi potete azzerare il karma e ripartire da zero e scrivere la vostra meravigliosa storia di vita. Ora, vediamo cosa ci dicono i tarocchi delle fate. L'eremita, guardate, bellissimo. Allora, l'eremita vi dice: trova un mentore o diventa tu stesso il mentore. Prenditi una pausa dalla società, impegnati nella tua crescita spirituale. Guardate che poi le carte parlano tutte insieme. L'eremita corrisponde anche qui all'eremita dei tarocchi. Che cosa fa l'eremita dei tarocchi? Qual è l'archetipo di questa figura? È quella che si isola dal mondo esterno e fa luce e chiarezza dentro se stesso. Quindi quello che vi invita a fare lo sciamano è la stessa identica cosa dei tarocchi, ossia prendetemi un momento per voi stessi, guardatevi dentro e vedete esattamente la colpa che avete dato agli altri. Non è altro che una scusa per non andare avanti, una scusa per voi stessi per non fare meglio di quello che hanno fatto gli altri. E quindi staccatevi un momento dal mondo, dal rumore esterno, fate chiarezza dentro voi stessi, fate in modo che possiate perdonare, abbracciate la saggezza vostra, quella interna, e facendo questo voi potete eliminare e azzerare tutto il karma passato, seminando nuova luce. Ok? Andiamo a vedere quali sono i doni che riceverete nel momento in cui avrete integrato questi aspetti. Il viaggio, carta bellissima anche questa. Spero che si veda. Ve la leggo subito. 29. Il viaggio è un invito a uscire dai confini della vostra vita, per come la conoscete. Il viaggio non è una vacanza, è un richiamo a essere come un eremita. Cioè è assurdo, ragazzi, è uscito anche qui, E a compiere un pellegrinaggio nell'ignoto. Non esistono mappe per il territorio che andrai a esplorare, né percorsi segnalati o segnali stradali. L'invito che questa carta vi incita a fare è questo. Il tempo di imbarcarsi nel grande viaggio è giunto. Non attardatevi in porto, quando lidi lontani vi chiamano. Non abbiate timori e tracciate voi stessi la rotta mentre scoprite la via. Quando il momento è propizio, come ora, andrete nella direzione giusta anche se non siete sicuri di dove state andando. La cosa più importante è partire. Se perdete la nave, perdete una grande occasione e forse ci vorrà molto tempo prima che ne passi un'altra. Beh, allora, questa carta è molto chiara. Una volta che avrete acquisito questi doni, ossia vi sarete librati nell'aria, avrete aperto la vostra visione, avrete perdonato i vostri antenati, vi attende un viaggio meraviglioso alla scoperta di terre lontane che sono sempre dentro voi stessi, qualcosa di nuovo. E quindi voi, i doni che riceverete sono proprio la libertà di esplorare l'ignoto con profonda fiducia in voi stessi.
È bellissimo. Ora vediamo i tarocchi delle fate cosa dicono. 6 di primavera, guardate quanto è bella questa carta. Il 6 di primavera corrisponde al 6 di denari e dice: stai per ricevere notizie magnifiche. Scelte intelligenti portano buoni frutti. Successo e riconoscimento pubblico. Beh, ragazzi, guardate, è sempre in sintonia con la carta accanto. Nel momento in cui voi avrete la libertà, vi sentirete liberi di esplorare, voi avrete un successo straordinario, successo e riconoscimento pubblico, perché porterete l'esempio della libertà e quindi un grande insegnamento agli altri. È bellissimo. Adesso vediamo che cosa condividerete con gli altri, il vostro scopo, lo scopo che la vostra anima vi vuole comunicare, dopo aver acquisito questa saggezza. La via della bellezza, carta stupenda. Beh, questa carta parla proprio di portare bellezza ovunque. Nel momento in cui voi avete integrato questi aspetti, il vostro scopo è quello di portare bellezza tra le persone, anche laddove le persone vedono oscurità. Voi diventerete bellezza, perché la bellezza cos'è? La bellezza non è altro che la manifestazione di tutti i potenziali di una determinata persona, la manifestazione dell'essenza pura di una persona, è quella la vera bellezza. Quando una persona si manifesta per quello che è ed è armoniosa, felice, allora emana bellezza, emana armonia, perché l'armonia è la sinfonia che suona l'anima quando è felice di quello che esprime. E quindi voi condividerete la bellezza con tutti. Ma adesso vi leggo questa carta perché è veramente meravigliosa. La via della bellezza è sia una strada su cui camminare, sia una pratica quotidiana. La strada è quella in cui decidete di percepire soltanto la bellezza davanti a voi, dietro di voi e intorno a voi, mentre procedete nella vita. La pratica è quella in cui agite per portare bellezza in qualunque situazione vi troviate. Quando le cose si fanno brutte, voi agite per portare integrità e pace in quella difficile esperienza. Quando tutti gli altri percepiscono soltanto oscurità, voi indicate la luce e aiutate a scoprire i tesori nascosti. L'invito che questa carta vi fa è questo. La via della bellezza vi invita a creare bellezza nella vostra esistenza e a riconoscere la bellezza in voi e negli altri. Fermatevi a odorare le rose, inspirate a fondo, alzate lo sguardo verso le stelle e riconoscete lo splendore che vi circonda. Trovate il bello in qualunque situazione e riceverete l'insegnamento che la vita vi offre in modo dolce e gentile. Beh, ragazzi, questa carta è stupenda. Quello che la vostra anima vuole è che voi recuperiate la vostra libera espressione, perdoniate i vostri antenati e vi inoltrate in questo grande viaggio che è la scoperta di voi stessi nel vostro pieno potenziale. Facendo questo, voi condividerete la bellezza e porterete bellezza e armonia laddove non c'è. Questo è quello che vuole la vostra anima. Vediamo cosa ci dicono i tarocchi. L'equilibrio. Questa carta pure è meravigliosa e vi dice: considera i suggerimenti di tutti, confronta e combina i punti di vista per creare una soluzione migliore.
prenditi il tempo che ti serve, non avere fretta. Beh, l'equilibrio equivale alla carta della temperanza dei tarocchi. E vi dice proprio, la temperanza chi è? La temperanza è colei che porta guarigione, è colei che porta riconciliazione, è colei che esprime bellezza e porta l'equilibrio in tutte le aree della vita propria e quella degli altri. Le carte sono chiarissime, una bellissima stesa. E poi un altro dato importante da mettere in evidenza è l'anello come simbolo. Questo anello rappresenta l'unione di tutte le cose. Sono due anelli messi insieme e quindi l'equilibrio di tutte le cose. Quindi il vostro scopo, quello che la vostra anima vuole, è che voi portiate equilibrio e armonia dentro voi stessi per poterla condividere con il mondo intero. Guarite voi stessi e guarirete gli altri. Bellissimo. Io ragazzi spero di esservi stata utile e se il video vi è piaciuto mettete un like e iscrivetevi al canale per rimanere sempre aggiornati. Mua. Variante delle chiavi. Allora, mettiamo una carta per il sud, una carta per l'ovest, una carta per l'est, scusami, una carta per il nord, una carta per l'est. Tarocchi delle fate, ulteriore indicazione. Qual è lo scopo dell'anima della persona che ha scelto la variante delle chiavi? Qual è lo scopo dell'anima della persona che ha scelto la variante delle chiavi? Allora, una carta per il sud, ovest, nord, est. Allora, ribadisco come ho detto all'inizio, questa è la ruota della medicina dell'oracolo dello sciamano come lettura, in più abbiamo aggiunto i tarocchi delle fate per darci un'ulteriore indicazione sullo scopo dell'anima. Allora, vediamo da dove partiamo. Questo è il subconscio, un passato più remoto che voi non sapete di avere. Vediamo cosa, scusate, lo sciamano vi consiglia a proposito di questa condizione che voi probabilmente non sospettate e dovete lasciare andare. Il cacciatore. La faccio vedere, spero che si veda bene. Ok, il cacciatore. Vediamo, carta numero 27, cosa vi consiglia lo sciamano? Cosa dovete eliminare? Lasciare andare affinché il vostro destino meraviglioso si compia. L'essenza di questa carta dice: prima dell'inizio dell'agricoltura cacciavamo nelle foreste per nutrirci. Il cacciatore non prende mai più di quanto serva al villaggio per sopravvivere, uccidendo spesso soltanto una preda. È un esperto scopritore di tracce che sa quali seguire per avere successo. L'invito che questa carta vi pone è: contate sulle vostre capacità per attraversare la fitta foresta in cui vi trovate e raggiungere la vostra destinazione. Dovete seguire le tracce lasciate dallo spirito per rivendicare il vostro premio, che è già pronto per voi.
Non seguite mappe tracciate da altri, poiché non sono affidabili. Diventate voi dei disegnatori di mappe. Trovate la vostra bussola interiore e utilizzate tutti i vostri sensi, incluso il buonsenso. Quindi questa carta vi sta dicendo che probabilmente nel vostro passato, sia in questa vita o più probabilmente in vite passate, voi non avete dato ascolto a voi stessi. Vi siete sicuramente fatti travolgere e avete seguito altre vie indicate da altre persone, qualcosa che non era per voi, ma voi l'avete seguita lo stesso per paura di sbagliare, per paura che il vostro intuito, la vostra intuizione, il vostro istinto non vi portasse nella strada giusta. E così facendo avete sbagliato perché vi siete sentiti in trappola. Avete seguito un altro, ma sapevate che non era la cosa giusta fondamentalmente nel vostro inconscio più profondo. E questo cosa ha portato? Questo ha portato sicuramente a capire che l'altro non è la strada giusta, ma soltanto il vostro intuito, il vostro istinto primordiale. È ciò che vi porta verso la strada giusta. Quindi siete voi che dovete disegnare la mappa della vostra vita e non qualcun altro. Quindi dovete abbandonare assolutamente questa strada di affidarvi agli altri senza sentire il vostro cuore, senza sentire il vostro spirito cosa ha da dire. Vediamo cosa ci dicono i tarocchi delle fate o il sole. Beh, i piani funzionano alla perfezione, idee fantastiche portano ricompense e complimenti. Questa carta vi sta assolutamente dicendo: voi seguite il vostro intuito, non fatevi condizionare da nessuno e vedrete il sole, seguite la vostra stella interiore. Bellissimo. Vediamo cosa hanno da dirci nel passato più recente che dovete abbandonare. Gli aspetti negativi. Il padrone del tempo, 57. Ora ve la leggo, questa carta è bellissima. Il tempo è una costruzione della mente umana, attraverso la quale gli eventi della vita scorrono in linea retta dal passato al futuro, il che tuttavia è un'illusione. Il tempo si muove in schemi frattali, girando come una ruota, oppure muovendosi in senso rettilineo come una freccia. Gli umani vedono il tempo come un orologio che ticchetta e questo ci ricorda che ce n'è solo una certa quantità da spendere in una vita, quasi che il tempo fosse una sorta di valuta. In ogni momento potete vedere il tempo in tutto il suo infinito potenziale, allo stesso tempo vasto e avvolgente, poi ristretto e finito, tutto dipende dalla prospettiva. Quando il padrone del tempo vi fa visita, pone una domanda fondamentale. Vi libererete dal concetto limitato di causa ed effetto, andando oltre l'illusione della linearità per cogliere la ciclicità del tempo? Vi trovate in un momento in cui la ruota del tempo gira e siete in grado di influenzare il passato cambiando dunque simultaneamente presente e futuro. È questa la vera prova del padrone del tempo. Siete invitati a riprendervi il vostro potere, perciò lasciate andare il passato e scegliete di entrare nella vostra vita. In questo momento siete onnipotenti, siete i padroni del tempo. Tutto è possibile ora. La carta è molto chiara. Non avete perso tempo se voi stavate pensando che in una determinata circostanza avete perso tempo, oppure state pensando che non è più il tempo di fare una determinata azione. L'avete pensato nel vostro passato, ma avete sbagliato, perché il padrone del tempo vi sta dicendo: lasciate andare l'idea limitata che avete del tempo, di non aver preso un'occasione, e quindi vi siete lasciati annichilire dal fatto che vi siete sentiti scappare un'occasione. Non è così. Adesso, il tempo è adesso. Quindi fate tutto ciò che ritenete opportuno adesso, anche se fino a un passato recente avete pensato che non eravate più pronti perché avete perso il tempo. Non è così. Vediamo cosa ci dicono le fate. Beh, il re di primavera.
che il re di bastoni nei tarocchi classici. Significa che voi siete il padrone della vostra anima, siete i padroni del vostro tempo, siete voi che fate girare la ruota del tempo, siete voi che avete il potere di cambiare qualunque cosa in qualsiasi momento e sarà un successo, ve lo garantisce il re di primavera. Bellissimo. Vediamo i doni che riceverete dopo aver integrato questi aspetti. Lo specchio velato. Questa carta la conosco molto bene. Questa carta è la carta 47 e vi dice che i doni che riceverete dopo aver integrato questi aspetti sarà quello della visione oltre il velo dell'illusione della materia. Percepirete proprio la sensazione di un piano divino molto più vasto di quello che vedete praticamente manifestato. Voi sentirete la percezione dei regni invisibili e sarete talmente calmi, talmente esterefatti, talmente in equilibrio che non vi porrete più le domande che vi ponevate prima rispetto ai piccoli eventi che vi succedevano di negativo, perché voi avete la visione, voi avete una visione ampia della vita. Infatti, se dobbiamo andare a leggere 40, scusate, 47, dice effettivamente: rincuoratevi perché la nebbia si diraderà, cancellando la distorsione che vedete ora. Lo specchio velato vi mostrerà bellezza e meraviglie. Cioè, quando voi avrete acquisito i doni del padrone del tempo e del cacciatore, ossia, ripetiamoli, seguirete il vostro istinto, non seguirete più le tracce di nessun altro se non voi stessi. Agirete in qualsiasi momento vi sembra più opportuno, perché non avrete più la percezione che il tempo è sbagliato o di aver perso tempo, perché siete i padroni della vostra anima e del vostro destino. Beh, in quel momento voi avrete una visione d'insieme, avrete accesso ai regni nascosti, a ciò che c'è nell'invisibile. E questo è meraviglioso. E vediamo cosa ci dicono i tarocchi. La ruota. Beh, meglio di questa carta a fianco non poteva esserci. Quando voi avrete l'intuizione dei regni invisibili, tutto vi sarà chiaro. E la ruota vi dice: basta rimandare, una fortuna improvvisa o inaspettata ti attende. Una nuova auto o un viaggio sono in arrivo. Cioè vi dice, al di là dell'indicazione specifica, la ruota della fortuna dei tarocchi è proprio, vi dice, voi siete i padroni della vostra anima, siete voi che fate girare il tempo, siete voi che fate girare la ruota, siete voi che fate girare la ruota della vostra fortuna. E questo, nel momento in cui prenderete gli insegnamenti delle prime due carte, voi avrete una visione d'insieme che vi farà girare di nuovo la vita. Bellissimo, un nuovo inizio. Ora vediamo cosa lo sciamano ci consiglia nel momento in cui, o meglio, scusate, vediamo cosa lo sciamano ci dice rispetto alla vostra anima. La vostra anima cosa farà? Qual è il suo obiettivo dopo aver acquisito questi doni? La ricerca della visione. Anche questa carta è bellissima e vi dice: nella ricerca della visione affrontate le vostre paure, accettate la vostra mortalità e poi incontratevi a faccia con lo spirito. Quando avvertiamo un senso di stagnazione, la ricerca della visione inquadra la nostra vita in una precisa prospettiva. Ci rendiamo conto dei nostri difetti, delle nostre potenzialità e delle occasioni che la vita ci sta offrendo. Continuiamo in una ricerca della visione finché non troviamo la chiave, non a caso parliamo di chiavi, e quindi per aprire una nuova porta o scrivere un nuovo capitolo della nostra esistenza. Lo spirito aiuta coloro che si aiutano, quindi stabilite la vostra intenzione e chiedete alla natura una visione che guidi la vostra vita.
È bellissimo, ragazzi, perché qua sta dicendo che voi, una volta integrati questi doni, avendo avuto la visione più ampia delle cose, essendo in contatto con gli spiriti e con il mondo invisibile, voi condividerete col mondo una visione del tutto nuova, una visione, un cambiamento radicale, una trasformazione. E questa visione porterà armonia dentro di voi e armonia con le persone con cui vi trovate a che fare, perché voi, condividendo questa nuova visione, aiutate l'altro a cercare la propria visione e quindi ad entrare in armonia. Quando voi entrate in armonia con voi stessi, aiutate l'altro, proprio per osmosi, proprio per risonanza, a farlo lavorare dentro se stesso per avere anche lui questa visione. Voi porterete un esempio che sarà il miglior insegnamento possibile per tutte le persone che vi sono intorno. Bellissimo. Beh, abbiamo parlato di nuova visione e qui abbiamo la carta il risveglio, appunto. Quindi il risveglio è proprio che corrisponde all'appeso dei tarocchi. È necessario un cambio di prospettiva, riconosci la tua unicità, prenditi un momento di riflessione. Vi sta dicendo che una volta acquisite queste peculiarità, questi vostri potenziali e avrete la nuova visione, voi avrete un risveglio perché cambierete completamente la prospettiva con cui guardavate prima la vita e sarà un'elevazione di coscienza che vi porterà a dare un senso alla vostra vita. È bellissimo, non a caso poi qui abbiamo le chiavi, abbiamo parlato prima di chiavi, e dentro di voi la chiave del vostro successo. Voi lo sapete, altrimenti non avreste scelto questa variante che parla di chiavi. Quindi la chiave del vostro successo è dentro di voi, nella visione che avrete, una volta integrati questi aspetti. Molto bello, ragazzi, veramente molto bello. Io spero di esservi stata utile. Se vi è piaciuto il video mettete un like e vi invito a seguire il mio canale per tenervi sempre aggiornati. Grazie. Ragazzi, io vi saluto e vi ringrazio. Iscrivetevi al mio canale se volete rimanere sempre aggiornati. Io vi bacio forte e vi ringrazio. Che Dio vi benedica.